Salve, tutti bentornati in questo nuovo video, un nuovo video a scopo illustrativo su come cambiare la lingua Horizon Forbidden West ovviamente per quelli che l'hanno installato in una lingua russa, inglese, spagnolo, tedesco e possiamo anche cambiarlo in italiano senza problemi nella sua cartella e una volta fatto possiamo cambiarlo direttamente anche sul gioco quindi in questo caso andiamo un attimo nella cartella del gioco quindi andiamo nelle nostre cartelle dove hai installato così il gioco Horizon Forbidden West ed eccoli qua ovviamente se c'è il file Steam trattino basso emu ci clicchi sopra scendi fino giù fino a trovare il language questo qua da English metti così Italian e una volta fatto salvi così il file una volta salvato se non dovesse funzionare c'è l'altro file che si chiama FLT impostazione di configurazione clicchi sopra ed eccolo qua da English metti Italian salva ora non ci resta che avviare il gioco e impostare così la lingua anche su Horizon Forbidden West vai su impostazioni ed eccolo qua lingua test italiano lingua dialoghi filmati italiano come puoi vedere ci sono lingua dialoghi filmati da English italiano lingua testi tutti tutti i testi come puoi vedere ce ne sono tantissimi e basta questo è se questo video ti è stato utilissimo su come cambiare lingua Horizon Forbidden West iscriviti e lascia like e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial ciao